Bella a tutti ragazzi, eccoci tornati nel nostro video. Quest'oggi un video molto speciale. Allora, inizio nel dirvi che come vedete una busta della Vodafone. Mio padre si è comprato un nuovissimo smartphone. Non è che non vi aspettate niente di bello, però è comunque il nuovissimo Smart Mini della Vodafone. È comunque qualcosa di base che dal prezzo molto ma molto economico va bene per chi ne fa un uso veramente minimale. Comunque andiamo a vedere qui Vodafone Smart Mini, scusate che metto a fuoco. Android 4.1 con Jelly Bean incorporato. Vabbè, abbiamo app multimediale, fotocamera purtroppo è 2 megapixel, questo io me l'aspettavo da un 5 megapixel. Comunque wifi, bluetooth, browser vabbè incorporato e email. Poi abbiamo i contenuti, vabbè, smartphone, batteria, caricatore e altre cose varie. E nient'altro, altre scritte. Qui il colore della cover iniziale che abbiamo montata sul telefono. E qui abbiamo un'anteprima del telefono, veramente carino. Consiglio questo smartphone a chi ne fa un uso minimale, che diciamo che non fa nulla di straordinario con uno smartphone, e quindi può essere comunque una base come telefono. Ora andiamo ad unboxarlo. Scusate che levo qui un pochino di cose. Ok, perfetto. Dentro andiamo subito ad avere lo smartphone. Subito qui ci viene davanti anche senza batteria, però scusate che prendo la batteria. Andiamo a levare la parte di sopra. Qui abbiamo la cover di dietro, che dopo andremo a vedere meglio. Qui abbiamo il manuale di istruzioni. Infine cavetto per caricare. Poi abbiamo il caricabatterie. E infine cuffie veramente minimali. Mettiamo da parte questo e andiamo a vedere un po'. Andiamo a vedere batteria già dentro. Mettiamo la cover, batteria incorporata, che sinceramente io non avevo visto. Credo sia questa però, perché anzi no, non credo. Dov'è la batteria? Ragazzi, primo problema, non trovo la batteria. Ah, ecco, era in fondo alla scatola. Oddio. Ok, va bene. Tralasciamo questo piccolissimo dettaglio. Andiamo a inserirla nel nostro dispositivo. Ok, va benissimo. Ora andiamo a mettere la cover posteriore, che va a scatti come la maggior parte degli Android. Andiamo ad accendere. Allora, dai, ok. Abbiamo marchio Vodafone come questo smartphone. Intanto che si accende, dato che ci sta un pochino di tempo, va bene, un pochino, vabbè. Andiamo ad aprire le altre robe. Qui abbiamo caricabatterie, che sembra un Lightning di Apple, ma non è un Lightning, è piccolino. E poi USB dall'altra parte. Qui abbiamo sul nostro smartphone un upgrade, quindi sto facendo l'aggiornamento, quindi mi sa che taglierò dopo. Ok, qui abbiamo cuffie veramente minimali che a malapena, aspetta, metto a fuoco, sempre a malapena, quindi diciamo che mi deludono un pochino. Poi abbiamo infine il fantastico caricabatterie con USB staccato. Non capisco il perché, però a me sembra più comodo. Qui caricabatteria e mettiamo da parte questa roba qua. Ok, mettiamo dentro questo. Ok, e ora andiamo a vedere qui abbiamo un normalissimo manuale di istruzioni con le varie cose. Va bene, abbiamo il sensore normale, qui tutte le robe. Ok, qui come possiamo vedere ci dice di impostare la lingua italiano. Facciamo inizia. Dice scheda non è riuscito, ok, quindi spegniamo il nostro device. Spegni. Ok. Ora taglierò e andrò a mettere la SIM e riaccenderlo, ok? Ragazzi, scusate il piccolo intervallo, però purtroppo non vi posso far vedere le impostazioni perché
l'ho già configurato. Allora, vi chiedeva solamente l'account di Google, l'account di Gmail e qualcos'altro del genere. Oltre a questo nient'altro, quindi sono cose basilari che per privacy non vi ho potuto far vedere. Comunque, andiamo un po' a fare qualcosa. Vediamo un po'. Questo, scusate, vi faccio vedere lo lock screen. Eccolo qui. Abbiamo Jelly Bean, con cui potrò andare a sinistra fotocamera, sopra Google e a destra sblocchiamo. Fluidità abbastanza assente, quindi più o meno non è che vada molto bene. Comunque, oltre a questo abbiamo menu che si apre naturalmente normale, menu così, con questo effetto scorrimento veramente carino. Poi abbiamo multitasking che è accessibile grazie a un tasto che ora voi non vedete, comunque perché non sono retroilluminati come potete vedere. Qui basterà fare cancella tutto e cancellerà tutto. Bene, ora andiamo a vedere un pochino come caratteristiche di telefono. Abbiamo un prezzo naturalmente abbastanza scarso, quindi praticamente è di 69 euro per i clienti Vodafone. Per chi non è Vodafone 89, intorno a quello. Poi abbiamo uno schermo da 3,5 pollici, quindi come un iPhone 4S o 4. Poi abbiamo un processore da 1 GHz, RAM da 512 MB, memoria interna da 4 GB, espandibile fino a 64 se non sbaglio. Poi abbiamo dentro già Android 4.1, Jelly Bean già dentro montato alla lock screen. E poi infine abbiamo un Jelly Bean, poi abbiamo cover, 7 cover colorate che all'inizio te ne scegli una e possono essere comprate al costo di 10 euro. Bene, credo per quest'oggi sia tutto, poi vi dirò come va con questo telefono. Ok, arrivederci.